Puzza di profumo come le bottane Menuzzo, la cravatta ti scordaste La cravatta a fantasia, se me la scordai chiedo perdono Con la cravatta a fantasia solo il culo me ce posso pulire Poi ne compro alza nuova e me ce lo ripulisco Quanto pago? Non ti conviene pegliare i suoi piccioli Puzzano E adesso volete pulirmi le scarpe per favore? Non sono stato chiaro Allora ve lo ripeto Dovete pulirmi le scarpe Bastardo Non fare fesserie Cretino Posso avere l'onore Compare Tony Aniante A disposizione Don Ricuzzo Cantimo Vedo che l'America ti ha fatto bene Ti lasciai che eri un picciotto da due soldi E invecchiando che il vino diventa buono Condivido Vennero per suonare E rimasero suonati Qualche volta succede Ma non riesco a capire il perché di questa accoglienza Sono desolato Ma non sarebbe accaduto se tu Arrivando in paese Mi avessi onorato di una opportuna visita di cortesia Specialmente dopo certe fatti misteriosi Quali fatti misteriosi Sciocchezze Diciamo ortofrutticoli Ciliegie Ciliegie Io ci vado matto per quel frutto Dopotutto non siete il solo Lo so Ma bisogna fare attenzione Alle indigestioni Salutiamo Salutiamo Don Ricuzzo Ciao